oh cazzo che bicho metta, metta però ma la mia torgo biscio metto c'è buona c'è nonna a cazzo dovevo smettere metti la cintura porco dio eh, che cazzo io salgo 10 punti salgo 10 punti metta, ma che cazzo fai, dove hai passato oh, ma che i pompieri in questi lani intaccate eh aspetta, lascia in passare dai aspetta, aspetta vai vai dietro i pompieri vai vai eh, salve, fa sclap fa sclap la via oh ooooh io ho un po' di femmine becina occhio, occhio, occhio anche se non ho capito incoglionita mi smonta smonta mi moro ora c'è da macchino di merda questo che devo fare non per camminare Stai figa di me Io per camminata Ah vai vai vecchi che tutti i licei adesso Orga boia C'è la ruotè mognata questa qua davanti Basta mognata Quanta patata E funzionano Funzionano e fanno ciao Sì Dai cazzo Ci hanno fatto due fighe Quanta patata Oh che cazzo Buono Guarda che se inculiamo questo Io cane e mangio fuori la mano Femmo il mutuo Cara, cara, cara Eeeh Porco di no Guarda Guarda che cazzo Guarda che cazzo Guarda che cazzo Oh oh C'è un altro giro? No Guarda che cazzo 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 oh dai sfida sfida ci passa oh ciò che gira eh ehi oeee e ci sono fascia il bors non so perchè gira oh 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 sei imparcarato dai questa cosa che ti fai anche con una curva limite io sono stronti già una volta l'hago ma capito mi sono visto sul ponte mi sono visto qua in Santa Chiara della Stata ma vada vada a cazzo se mi vuoi attaccare vada a cazzo vada a cazzo vada a cazzo vada a cazzo vado a toccare i miei coglioni con la manetta dai no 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 dai vada a cazzo eh ciao hanno fatto così che cazzo vuole dopo un monazos non vado a cazzo ma poi non vado a cazzo non vado a cazzo stile Flintstone questa è la 160 km di horari i limiti consentiti dalla legge la seconda, la seconda, la seconda è arrivata in sessanta seconda la seconda è arrivata in sessanta salutiamo il fans club ciao l'adverno qua, la tua chica pausa chica